Giornata di festa oggi per l'Ordine dei Medici, siamo qui con il Presidente dell'Ordine, il Dottore Puma, per parlare appunto sinteticamente di quello che è la giornata di oggi e dell'importanza che esso assume. Credo che sia in assoluto la giornata più importante dell'anno per l'Ordine dei Medici, almeno in questo mio triennio è stato così, anche in qualche anno precedente. È una vecchia tradizione che poi è stata interrotta, dove a fine anno si festeggiavano i colleghi che avevano compiuto i 50 anni di laurea, donandoli un riconoscimento. Noi da 50 anni a questa parte, ma soprattutto in quest'ultimo triennio, facciamo in contemporanea, oltre che festeggiare i colleghi che hanno compiuto i 50 anni di laurea con una medaglia d'oro, quest'anno ne abbiamo ben 11, e festeggiamo pure i colleghi con un premio di quelli che si sono particolarmente distinti nella loro attività, che rimangono iscritti all'Ordine dei Medici, ancora nostra, quindi abbiamo diversi, 13 quest'anno, ma soprattutto accogliamo i nuovi iscritti e quindi in questa miscellanea tra diciamo, gli anziani che già sono per avere 50 anni di laurea, sono attorno a 75-78 anni di laurea e quindi che sono in pensione ma che sono nostri e che rimangono un esempio per questi ragazzi, quelli che si sono, diciamo, affermati nel loro campo, che rappresentano sempre un esempio per i ragazzi e i nuovi ragazzi che entrano a far parte di questa grande famiglia, con l'augurio che questo giorno, con la pergamena, l'attestato, il giuramento di Ippocrate che leggeranno un paio e che poi tutti assieme risponderanno lo giuro, serva da buon viatico per l'avvio della loro professione. A questa giornata chiaramente partecipa, oltre che l'Ordine dei Medici, anche dei chirurghi e degli odontoiatri. Ne parliamo con il Dottore Casà, che ne è il Presidente. La Commissione Albo Odontoiatri, diciamo che è l'altra parte dell'Ordine dei Medici, infatti è Ordine dei Medici, Chirurghi e degli Odontoiatri ben dal 1980 con la legge istitutiva della professione di odontoiatra, ed in quest'ambito, nei rapporti di continua collaborazione tra area medica e area odontoiatrica, in questo momento dentro l'Ordine rappresentiamo una sintesi perfetta, perché gli odontoiatri hanno il tesoriere dell'ordine, un revisore dei conti dell'ordine odontoiatra, e in questo senso c'è proprio l'idea di una professione comune tra medici e odontoiatri che hanno molte problematiche comuni e soprattutto hanno la stella polare in comune, che è il rispetto del codice deontologico. Una giornata come questa sintetizza un po' il lavoro di tutto l'anno, ma in prospettiva anche quello che è il futuro. Sì, è una giornata in cui si celebra l'orgoglio di essere medici. Come hanno già detto chi mi ha preceduto nelle interviste, ci vanno ad affrontare tutte le categorie, i giovani medici, chi ci ha lasciato nel corso dell'anno, chi entra e chi festeggia i 50 anni e quindi ha tracciato un percorso da maestro per tutti i nuovi che entrano. Oggi particolarmente dobbiamo dire che premiamo anche dei colleghi che ci fanno onore portando avanti la professione anche al di fuori delle mura agrigentine. Però oggi vorremmo premiare anche con un pensiero particolare tutti i colleghi che, malgrado l'atto di precarietà, continuano a garantire la sanità agrigentina e che oggi sono i cosiddetti medici che sommessamente garantiscono la professione nell'incertezza di sapere sulla stabilizzazione del posto. Noi abbiamo anche il compito, oltre a quello che già prima i colleghi hanno enunciato, quello di essere un ente ausiliare dello Stato e quindi avere dei compiti istituzionali. Noi provvediamo anche alla tenuta dell'albo dei medici e all'albo degli odontoiatri e quindi abbiamo, diciamo, come unico provento quelle che sono le quote di iscrizione dei nostri colleghi, e con queste quote di iscrizione, che tra l'altro è tra la più bassa d'Italia, di 140 euro a iscritto, riusciamo a garantire tutto ciò, ma in questo ultimo triennio l'impegno del nostro esecutivo, dell'esecutivo attuale, è stato quello di cercare di aumentare, implementando e migliorando i servizi che l'Ordine può e deve dare agli iscritti.